1, 2, ciao a tutti ragazzi e ragazzi, io sono Angelica e benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono qui per fare insieme a voi lo Slime Challenge e questo video qua è in collaborazione con Marky Sax. E vi ricordo che se volete seguirlo su YouTube si chiama Marky Sax, cercatelo e lo troverete, oppure vi lascio qua sotto in descrizione il link del suo canale YouTube. Ma comunque per questa collaborazione qua dovremo fare degli slime. Io farò il Fluffy e lui farà il Jiggly. Se volete fare collaborazioni con me dovete scrivermi un messaggio in privato o su Instagram o su Messenger. E comunque ringrazio Marky Sax, ovvero Marco, per questa collaborazione. Se volete sul suo canale YouTube ci sarà anche il suo video della collaborazione. E comunque bando alle ciance, iniziamo col video. Eccomi qua ragazzi, sono ritornata e prima di tutto bisogna versarci la colla vinilica. Io uso questa qua della Giotto vinilica e l'ho acquistata su Amazon. Io uso questa qui per fare gli slime e niente, la verso. Ora blocco e ci vediamo quando ho finito di versarla. E qui qua ragazzi ho versato la colla vinilica e ora dobbiamo versarci la colla trasparente. Io uso questa qui della Primo e l'ho sempre acquistata su Amazon. Allora ce ne verso, non ce ne verso come la colla vinilica, ce ne verso molto di meno. Tipo ne verso giusto così. E dopo aver messo le due colle iniziate a girare il tutto. Dopodiché dovete aggiungerci la schiuma da barba. Io uso questa qua della Squib e me l'ho presa dal Tosano. Allora ne verso, ne va messa meno della colla. Così. E mescolate, guardate. E dovete mescolare. Sembra tipo marshmallow sciolto, è bellissimo. Bellissimo colore. Dopo aver mescolato aggiungeteci una puntina di colorante. Io uso questi qua della Primo come la colla trasparente. Dovete versarne proprio un goccino, tipo mezzo cucchiaino. Così dovete aggiungercene o anche di più se volete un colore più omogeneo. E potete rimescolare. Dopo aver mescolato avete ottenuto il vostro colore. Se non vi piace potete abbondare. Se non vi piace potete abbondare il colore, ma a me, visto che mi piace, lo terrei così. Dopodiché dovete aggiungerci un pochino di glitter, ma non è obbligatorio, potete anche non metterci e passare al prossimo procedimento. Io ci metterò questi glitter verdi, verde chiaro, poi questi glitter verdi scuro, poi questi glitter bianchi e questi glitter gialli. Allora ci metto questi, ne verso giusto un pochino. Poi ci verso questi qua verdi, poi ci verso questi qua bianchi, ok, e infine aggiungo quelli gialli, aggiungo pochino perché mi stanno finendo, ok, e poi dovete ricominciare a mescolare. Che belli, non si vedono molto i glitter perché ho usato la colla vinilica, io ho usato poca colla trasparente, ma comunque fa un sacco di bollicine, scusatemi, stavo dicendo che fa tantissime bollicine, guardate quanto è bello. Ora dovete aggiungerci un pochino di crema corpo, io uso questa qua della Tesoro d'Oriente e vi dico che sta finendo, in pratica è già finita, ne sta uscendo veramente poca. E dopo andate a rimescolare. Vi dico che la crema aiuta molto a far allungare lo slime e farlo diventare molto morbido. Io uso questa qua da Tesori d'Oriente ed è molto profumata e l'ho finita praticamente tutta per fare lo slime e per
farlo diventare morbido per aggiustarli. Ora dobbiamo aggiungerci un pochino di borotalco per rendere il nostro slime maneggiabile, dopo quando si addensa. Allora, dentro ce n'è pochissimo, proprio non ce n'è. Se voi non volete mettercelo, non ce lo mettete, potete metterlo anche dopo averlo addensato, se è appiccicoso. Io invece in pratica non mi è finito, è uscita solo una punta e dopo dovete ricominciare a rimescolare. Ora ragazzi dobbiamo aggiungerci il bicarbonato di sodio. Io uso questo qua della Solvay e devo aggiungerci proprio una puntina. Allora vado a aggiungercene circa così, ce n'è dentro, e dopo dovete rimescolare in questo modo. Potete mescolare o antiorario o orario. Io mescolo un po' tutte e due. Aspettate che ci aggiungo un altro pizzico di bicarbonato. Io non vi consiglio di aggiungercene molto perché dopo averlo addensato si indurirà. Quando lo maneggiate si indurirà moltissimo. E ora, il momento che stavate tutti aspettando, è ora di aggiungerci l'acido borico per far addensare il nostro slime. Allora, vi ricordo di aggiungercene poco alla volta. Vi ricordo che l'acido borico si può trovare in farmacia a circa €1. Io ho pagato 93 euro. Io l'ho presa in bustine e l'ho sciolta con l'acqua calda, bollente. E ora vediamo la magia. Oh, oddio, guardate. C'è. Ora non posso farvi vedere molto, però si sta addensando un po'. Cioè, è già pronto, non appiccica. Appiccica pochissimo. Sembra che non appiccichi, guardate. Ed è morbidissimo. E ci vediamo dopo quando ho finito di addensarlo. Eccomi qua ragazzi, ho abbassato un po' la videocamera e guardate, questo dovrebbe essere il vostro risultato ed è molto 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 bello, guardate. Se volete adesso vi faccio un piccolo ASMR. Ragazzi, è veramente veramente bellissimo, guardate. Adesso non inizia più ad allungarsi molto perché credo che lo abbia addensato troppo, però guardate che bello, fa pure le bollicine, sentite? Molto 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 bello. E niente ragazzi, questo era il video, spero che vi sia piaciuto, a me è piaciuto tantissimo, iscrivetevi a tutti i miei social, troverete il nome qua sotto in descrizione. In questo video saluto Marky Sax, grazie mille per la collaborazione e comunque se questo video vi è piaciuto lasciate un bel pollicione in su, iscrivetevi al suo canale e anche al mio e se volete acquistare le mie magliette, tazze e cover troverete il link qua sotto in descrizione. shop.spiritshirtkawaii/Angelica Kawaii che troverete il link qua sotto in descrizione. Io vi saluto, VVB e ci vediamo al prossimo video. Ciao!